Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale. Nel video di oggi andremo ad analizzare insieme che cos'è il progetto Harmony, ma soprattutto come acquistarlo su Binance e come andare a metterlo a rendita, andare a scegliere un validatore e andarlo a mettere in Delegate, ovviamente dopo la sigla. Harmony One è una criptovaluta a rank 86 per capitalizzazione di mercato su CoinMarketCap. Attualmente ha un valore di mercato di euro 0,065 con un'oscillazione negativa nelle ultime 24 ore dello 0,93% al momento della registrazione del video. Conterà una totale supply di poco più di 13 miliardi di coin. È acquistabile su diversi exchange, ovvero Binance, Binance USA, UOB Global, KuCoin, Gate.io, Crypto.com Exchange e tanti altri. Il progetto Harmony è un progetto molto interessante e molti analisti del settore lo ritengono veramente un possibile competitor con i colossi come Ethereum o Binance Smart Chain. Come stiamo vedendo nell'ultimo anno, anche Harmony è una blockchain che si propone come infrastruttura per DApp, quindi per delle applicazioni decentralizzate, veloci ma soprattutto scalabili. Per velocizzare le transazioni all'interno della sua blockchain, Harmony implementa una propria versione dello sharing al fine di elevare il carico della blockchain principale e velocizzare come missione finale tutte le transazioni. L'algoritmo di consenso di Harmony è la Proof of Stake, quindi ne garantisce una completa decentralizzazione grazie a un sistema che combina il delegate e lo stake. In più combina anche l'interesse composto su tutte le commissioni derivanti dalla partecipazione del network. Ricordiamo due applicazioni importanti che girano già sulla DeFi e sulla blockchain di Harmony, ovvero due swap come MokiSwap e Viper. Harmony è già arrivata anche a toccare gli NFT e grazie alla piattaforma DaVinci al momento ha raccolto più di 740 artisti e oltre 6.000 opere nel catalogo. Non solo DeFi e non solo NFT, ma Harmony abbraccia anche l'altro trend del momento, ovvero il gaming su blockchain. Al momento in fase di sviluppo non è ancora disponibile nessuna applicazione decentralizzata, ma anche in questo settore Harmony ha una partnership molto importante addirittura con Animoca, che è un colosso del settore della blockchain e del gaming che tutti conosceranno per CryptoKitty. Il token proprietario della blockchain, come abbiamo visto poco fa, di Harmony è il token One, che svolge tre funzioni fondamentali. Prima di tutto lo staking, ovvero il token viene utilizzato per la validazione delle transazioni tramite il consenso Proof of Stake, fornendo un incentivo agli utenti per prendere parte al network. La seconda funzione principale del token è ovviamente quella delle fee, infatti One viene utilizzato per pagare interazioni con la blockchain di Harmony. La terza funzionalità fondamentale del token One è la governance, ovvero i token holder, i possessori di One, potranno votare gli sviluppi del protocollo e così promuoverne la totale decentralizzazione e aumentarne la partecipazione. Inizialmente il token One era stato creato sulla blockchain di Ethereum, successivamente spostato alla Binance Smart Chain. Dal giugno 2019 è entrato a circolare sulla blockchain proprietaria, ovvero quella di Harmony. Il team comprende veramente dei talenti con esperienze nei maggiori colossi dell'informatica. Il fondatore e l'attuale CEO è Stephen C. Ha lavorato presso Microsoft, Google ed Apple prima di fondare la sua azienda nel campo del social search. Poi successivamente questa azienda è stata acquisita da Apple. L'altro co-founder, che si chiama Sahil Dewan, ha lavorato per Draper Dragon Fund e come advisor per tantissimi progetti nel comparto della blockchain. Altri membri del team hanno un curriculum veramente prestigioso, hanno lavorato per Amazon, Huawei, Wave Protocol e diverse software house in tutta l'America. Per quanto riguarda invece la software house che è responsabile dello sviluppo di Harmony One, la sua sede è presso Mountain View in California, ovvero negli Stati Uniti d'America. Per quanto riguarda l'ecosistema e i partner abbiamo veramente nomi altisonanti: Binance, OB, Ledger, Metamask, SushiSwap, DaVinci, Atari, Travala, Chainlink, The Graph e Noise. Come potete vedere anche da questa schermata, l'ecosistema di Harmony è veramente e sembra una galassia, sembra veramente infinito e ha tantissimi partner oltre a quelli menzionati. Andiamo a vedere adesso come poter mettere in stake e quindi come mettere a rendita delegando i nostri Harmony
tramite foglio un'estensione esattamente come se fosse MetaMask. Dobbiamo andare su Chrome, su Google e andare a cercare Harmony Chrome Extension Wallet. Comunque vi lascerò tutto in descrizione. Una volta che l'avrete aggiunto potrete creare il vostro account. A questa schermata dovete digitare il vostro nome, il nome del vostro portafoglio, impostare la password segreta e andare a copiare ovviamente le frasi segrete, copiare e tenere ben custoditi. Che bisogna andare ovviamente a comprare Harmony. Possiamo andare a comprarla su KuCoin, Crypto.com oppure su Binance. Noi come exchange usiamo sempre Binance. Se non avete un account, il link è in descrizione, un referral link che vi permetterà di avere il 20% di sconto sulle fee a vita. Supponiamo che abbiate già tutti un account su Binance, dobbiamo andare a acquistare la nostra criptovaluta. Si va su Market, Zone e si va a scrivere One, che è l'acronimo di Harmony, come potete vedere, One. Aperta questa schermata noi possiamo scambiare Harmony con diverse criptovalute, in automatico prende USDT. Io nel portafoglio ho già degli USDT e cosa faccio? Vado su Market e seleziono la quantità di USDT che voglio convertire in One. Converto il 50% del mio portafoglio in USDT, che non è un ammontare esagerato, circa 50 USDT. Clicco su Buy One e l'ordine a mercato è già entrato, quindi in questo momento ho acquistato la mia porzione di One. Torno indietro sulla home page di Binance. A questo punto io devo inviare i miei One al wallet che ho appena creato. Come si fa ad inviare questi Harmony? Si va sul wallet che abbiamo creato, sull'estensione, si clicca su copia o praticamente anche sul nostro nome. Ci spostiamo su Wallet Spot, clicchiamo su prelievo, tanto già che ci sono metto la lingua italiana. Alla voce prelievo selezioniamo la nostra criptovaluta, quindi Harmony, e andiamo a vedere le reti che supporta. Supporta la rete BNB che al momento è sospesa e la rete One che al momento dice che è congestionata. Io provo a fare un invio ugualmente, speriamo che non ci vogliano tempi biblici per riuscire a ricevere la criptovaluta. Quindi vado a incollare l'indirizzo che ho appena copiato e mi esce fuori la rete One. Clicco su massimo e clicco su prelievo. Fatto ciò dobbiamo spostarci su staking.harmony.one. Non vi preoccupate, vi lascerò tutto in descrizione. Arrivati a questa schermata bisogna cliccare su portafoglio e andare a creare un wallet oppure usare uno esistente. Noi abbiamo creato l'estensione, quindi andiamo su Use an Exist Address. Noi clicchiamo su Use Harmony One Wallet, diamo l'accesso, diamo l'autorizzazione. E in questo momento noi abbiamo collegato la nostra estensione, il nostro portafoglio all'interno di Harmony Staking. Ora che abbiamo fatto questo collegamento, andando su portafoglio vedremo i quantitativi di Harmony che deteniamo nell'estensione del wallet. Adesso è ancora 0 perché purtroppo, come abbiamo visto prima, la rete è congestionata, quindi non so esattamente quanto tempo ci vorrà per avere Harmony nel mio portafoglio. Comunque andiamo avanti nel video. Come potete vedere, qua abbiamo la possibilità di claimare i nostri compensi oppure trasferire, qualora avessimo sufficienti Harmony all'interno del portafoglio, far uscire i nostri Harmony verso un exchange o verso un altro wallet. Successivamente all'invio che avete visto da Binance, ne ho effettuato un altro verso il mio portafoglio, perché una cosa importante che mi stavo dimenticando di dire è che per mettere in stake Harmony bisogna detenere più di 100 coin, almeno 102-103 coin all'interno del portafoglio. In realtà basterebbe 100, perché vi ho detto 102-103? Perché dovete avere un pochino di più per pagare le fee, quindi quell'1/2-3 Harmony in più tenetevele da parte nel wallet per poter poi pagare le fee del network. Supponiamo di aver ricevuto i nostri Harmony, cosa dobbiamo fare? Dobbiamo andare su validatori. In questa schermata vedete praticamente tutte le aziende, tutti i validatori dove noi possiamo andare a delegare le nostre criptovalute. Ce ne sono veramente tantissime, andiamo magari a cercarli per percentuale di ritorno che ci viene assegnata, quindi clicchiamo su return e andiamo a vedere chi ci paga di più. Possiamo comunque impostare la nostra ricerca anche per stake, fee e uptime. Supponiamo di voler selezionare questo validatore, cosa vediamo? Vediamo dei dati importanti. Uno dei dati principali, a parte il ritorno e le fee, è l'uptime. Che cosa vuol dire questo tempo?
Allora noi dobbiamo scegliere un validatore che sia più vicino possibile al 100%, perché qualora la percentuale di tempo scenda verso il 50%, noi rischieremo di non andare più a prendere le nostre commissioni, i nostri compensi. Quindi dobbiamo andare a scegliere anche un validatore che abbia un uptime dal 100% oppure poco sotto il 100%. I dati che sono a fianco li potete vedere passando col mouse che cosa significano, lo stake oppure l'average expected return. Supponiamo di voler delegare a Validator 1, clicchiamo sopra il nome e vediamo una sorta di riassunto del validatore. Vediamo la descrizione, il sito web, l'address, i blocchi, le fee e il max fee change. E più a destra andiamo a vedere la performance di questo validatore. Quindi con questo validatore possiamo pagare un massimo del 5% di fee e un minimo del 2,50 per un ritorno dell'8,91%. Ritorno che, come sappiamo, sono variabili. Supponiamo di voler delegare per l'appunto a questo validatore, si clicca su Delegate, si va poi a inserire l'ammontare della nostra criptovaluta One che vogliamo delegare. Come vedete deve esserci un minimo 101. Mi raccomando, se avete ad esempio 101 criptovaluta One all'interno del portafoglio, non delegate totalmente 101 ma delegate 100, perché quell'1 vi servirà per pagare le fee, mi raccomando. Una volta delegato inizieremo a ricevere le ricompense dall'epoca successiva. Ogni epoca è di circa 23-24 ore. Dovete andare a vedere tutte le ricompense, le vedremo di nuovo sul portafoglio a questa voce. Una volta che volete togliere dal delegate la vostra criptovaluta, dovete ritornare sul validatore. Come vedete avete delegate e undelegate. Ricordatevi che per togliere dalla pool ci vogliono solitamente tra i 15 e 20 giorni e a volte qualcosina di più, perché è una sorta di protezione che attuano tutte le pool. Siamo arrivati anche per oggi alla fine del nostro appuntamento, spero che il video vi sia piaciuto e l'abbiate trovato utile. Mi raccomando, iscrivetevi al canale per non perdere ogni mio video e anche per aiutarmi a crescere, ed unitevi alla nostra community Telegram per restare in contatto con noi e ricevere la dovuta assistenza che avete bisogno. Noi ci vediamo lunedì. Ciao a tutti!